Simone, voglio approfittare di questo palco per invitare qui sopra un artista che dovrebbe, credo, starci tutti gli anni. Signori, con grande emozione che ospitiamo Enzo Del Re. Lavorare con lentezza, senza fare alcuno sforzo, chi è veloce si fa male e finisce all'ospedale. In ospedale non c'è posto e si può morire presto. Lavorare con lentezza, senza fare alcuno sforzo, la salute non ha prezzo, quindi rallentare il ritmo, pausa pausa, ritmo lento, pausa pausa, ritmo lento, pausa pausa, ritmo lento, sempre fuori dal motore, vivere a rallentatore, lavorare con lentezza, senza fare alcuno sforzo. Io ti saluto, ti saluto, ti saluto a pugno chiuso, nel mio pugno c'è la lotta contro la nocività. Lavorare con lentezza, lavorare con lentezza, lavorare con lentezza. I lavori massacranti esistono perché i pesi e i compiti non sono equamente distribuiti. Adoro il lavoro, ma detesto la fatica. La fatica che cos'è? La fatica è quel dolore fisico che si oppone alla continuazione del lavoro. Io per gli sfruttatori non voglio fare niente. Per la classe lavoratrice, alla quale mi onoro di appartenere, sono disposto a sacrificare la mia vita, ma per i padroni non voglio fare un cazzo. Il solo pensiero di fare qualcosa per Berlusconi già mi stanca. Perché io tengo una voglia di far niente. Come solo d'indagare, metterà su da pensata e si incontra la via che ha vendata fatica. Io ti giuro l'accido perché tengo una voglia di far niente.
la fatica è buona, ma consigliamo dottore, se la fatica è buona, non pregavano i preti, infatti i preti per non faticare, proprio per niente, predicano la rassegnazione e dicono alla gente, benedizione alla fatica e a chi amo. Tengo una voglia di fa niente. I mammici in catena, passati in vacanza, io fatico e fatico, e passo pure per stronza, vaffanculo la fatica e a chi amo. Tengo una voglia di fa. A fatica e cucuzza, come pesa e come puzza, a fatica e strapazza, t'accide che caga niente cazza, e poi dicono che a fatica è onore, ma sì, ma scansa meglio ancora, beato chi con me sa riesce a scansa. Tengo una voglia di fa niente. Buonanotte, io lascio il microfono a chi deve cantare dopo di me.